prima partita del 2015 e anche la prima di ritorno calcio a 7 seribigione c di forte dacia moldovia contro generale italia abbiamo per dacia moldova jon ciao buonasera buon anno anche a voi ovviamente e qua invece abbiamo giuseppe ragneli mister e giocatore generale italia c'è anche a te ciao a tutti ciao allora voi siete in testa insieme ai labrangeles 24 punti 8 vittoria una sconfitta insomma ottimo giovane di andata adesso bisogna però superare però del 9 questo testa a testa con labrangeles che si annuncia appassionante per il giorno di ritorno sicuramente bisogna continuare anche così anche in 2015 e sperare di migliorare sempre general italia battesimo del fuoco di questo 2015 contro la capolista voi siete quarti con 15 punti insomma questa sera sarà più che dura visto che siete anche decimati impossibile stasera siamo in otto siamo in otto quindi decimati da influenze e robe varie infatti arrivano pallonate da dietro 2015 inizia molto male infatti arrivano pallonate si prospetta una serrataccia voi avete vinto bene con loro all'andata stasera appunto sono decimati però bisogna sempre fare attenzione non mi ricordo cosa abbiamo fatto all'andata 6 a 2 vabbè comunque stasera speriamo di farli almeno 6 no no almeno bene datevi la mano il segno di fair play bocca al lupo a tutti buona partita chiamati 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 Chiè? Grazie a tutti. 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 Porno Diego. Tra la foto. Vai sotto. Raga, non fatelo tirare! Raga, non potete farlo venire su così, cazzo, eh! Bravo Luca! Non ti salta, non ti salta, non ti salta! Dai, dai, dai! Cattivo! Cattivo, eh! Bravo! Raga, dai! Dai, dai! Cattivo qui! Dai! Calvo, calvo, calvo! Bravo, eh! Bravo! Superalo, cacca! Dai, dai! Dai! Dai, dai! Dai! Cattivo! Ello, ti salta! Dai! Ugiama! Ugiama! E'ly, non ti supera, eh! Grazie a tutti. Grazie a tutti. Sì, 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 sì. Ok. Va bene, ci sentiamo dopo. Ciao, ciao. Sì, sì, sì. Fuori, fuori, fuori! Buona, buona! Vai, vai, vai! Vai, vai! Vai, vai! Vai, vai, vai! Vai, vai! Dai Luca, dai Luca! Non fai riali, fai riali qui da il tiro! Non fai riali qui da il tiro! Il tiro! Vieno, ti sollo, veloce! Bello, bello! Grazie a tutti. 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 Arco, arco qua. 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 Per tutto! Raga, che cazzo stiamo facendo? Raga! Va bene, va bene, non facciamoli giocare così! Non facciamoli giocare così! A fuori! Scusami, hai ragione! La strada, Andruppa La strada! Raga, guarda, guarda, guarda! Tanti, guarda, guarda! La strada... Grazie Grazie Brava Provo Brava Poi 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 Andrius Sanya Poi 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 Vieni Vieni Dico Vieni qua, vieni qua, vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua. Vieni qua, vieni qua.